Bellissima! Uno, due, tre! Come ti chiami? Andrea Dai mamma, dammi uno schiaffo Basta, smettetela Più forte Basta Mi devono fare un miracolo Che miracolo ti serve? Tutto bene avete creata male Io non sono Adriana Non sei nemmeno Andrea, amore Tutti i nostri amici ci prendono per il culo alle spalle per colpa sua È umiliante! Levate dalla testa questa cosa Io vengo da un'altra galassia E tu non hai poteri per aggiustarmi È per il colosso, sai? Soprattutto per te E per quella amica tua Ha una fantasia galoppante quella bambina A me non mi preoccupano le fantasie dei bambini Mi preoccupano di più che le fantasie degli adulti Ma è più importante quello che abbiamo dentro o quello che abbiamo fuori Di solito quando ti trucchi o esci o hai pianto Mandatemi un segnale Ma perché dobbiamo essere coraggiosi? Per avere i poteri Dami un bacio Adriana Dami un bacio Adriana